Oggi ci cimentiamo nelle ricette sia tradizionale che in una mia variante. Partiamo da quella tradizionale, dai ciaffagnoni di Manciano. Sono nati nel cuore della Maremma, sulle dolci colline intorno a Manciano. È una ricetta povera ma dal sapore antico. I ciaffagnoni sono delle sottili frittatine fatte semplicemente con farina, acqua e uova. Venivano cotte su una lastra di ferro, unte di lardo struto e gustate con una generosa spolverata di pecorino e anche di miele per farle più dolci. Secondo la tradizione, un cuoco della corte di Caterina de' Medici, originario proprio di queste terre, avrebbe portato questa preparazione in Francia, contribuendo così alla nascita delle più celebri crêpe. Oggi i ciaffagnoni rappresentano ancora una delle espressioni più genuine della cucina maremmana, un piatto semplice, conviviale e ricco di storia. Adesso facciamo prima la versione tradizionale e poi vediamo una farcitura diversa che a casa nostra ha ottenuto parecchio successo. Adesso cominciamo con la nostra ricetta super facile e super basica. Che cosa ci occorre? 2 uova di grandi dimensioni, queste sono biologiche, 300 ml di acqua fredda a massima temperatura ambiente, 150 g di farina 00. Cominciamo. Ora tutto il lavoro è solo questione di polso, è anche molto rapido. Apriamo le 2 uova intere, uova un po' grosse, quindi una 60 di grammi a testa almeno di interno, 120 grammi di uova. Queste sono già uova abbastanza grossettine. Le sbattiamo con un pizzico di sale, proprio solo un pizzichino. E poi un po' alla volta cominciamo ad aggiungere la farina, non devono montare, basta che siano solo ben sbattute. E la farina la aggiungiamo setacciandola, un po' alla volta, per evitare che si formino dei grumi. Un pochino, la facciamo in 3-4 volte. L'importante è che la giriamo bene quando la mettiamo giù quel po' che mettiamo. Adesso diventa bella elastica. Mettiamo l'ultimo po' di farina e poi cominciamo con l'acqua, anche per adesso come vedete è bella densa. Acqua fredda un po' alla volta, anche questa deve tornare liquida. Mettiamo sul fondo una spugna per bloccare la ciotola, così non si muove tanto e abbiamo a disposizione tutte e 2 le mani e possiamo aggiungere a filo l'acqua. Togliamo bene. Adesso vi insegno un trucco per verificare che abbia, diciamo, la fluidità giusta, perché deve essere molto vicina al liquido ma leggermente più densa dell'acqua pura. La pastella dei ciaffagnoni deve essere abbastanza liquida. Per verificare che abbia la giusta consistenza usiamo il trucco della massaia toscana con un cucchiaio. Lo immergiamo nella pastella e poi lo tiriamo su. Allora, se ne resta troppo attaccata sul cucchiaio, è troppo densa, va alleggerita quindi con un po' più di liquido. Se invece è così, è proprio trasparente, vedete? È un velo trasparente su tutto il cucchiaio, allora va bene. Se invece è troppo liquida, quindi non ne resta neanche un po' attaccato, significa che va aggiunta dell'altra farina. Quindi va regolata farina e acqua. Visivamente quello che potete verificare è la trasparenza. Questa è proprio una pastella di consistenza giusta. Quello che dobbiamo fare adesso è lasciare riposare la nostra pastella almeno mezz'ora, se un'ora è anche meglio, e la lasciamo coperta con un canovaccio pulito o della pellicola. Io la lascio qui coperta e tra un'ora ci rivediamo e cominciamo a fare i nostri ciaffagnoni. Adesso cominciamo a fare i nostri ciaffagnoni. Prima riscaldiamo bene la padella. Allora, potete mettere la ricetta tradizionale allo strutto per bagnare la padella sul fondo per evitare che si attacchino. L'alternativa è ovviamente dell'olio extravergine d'oliva, un goccio, non troppo. La ungiamo tutta per bene con un pennellino. Aspettiamo che si scaldi bene. Poi cominciamo a, vedete che è ancora bella liquida, la mescoliamo bene che non sia depositata troppo sul fondo e facciamo in modo che lo strato del ciaffagnone sia sottile nella padella. Con la prima ci regoliamo,
Sentiamo il calore, è già bella calda. Prendiamo il primo mestolino un po' scarso e poi intanto che cuoce la facciamo girare su tutta la padella, facendo in modo che resti bello sottile, non troppo caldo, mi raccomando, non al massimo. La tireremo su quando si stacca dai bordi. Quando fa le prime bolle, tipo adesso, vediamo se comincia già a staccarsi. Ancora no, si stacca proprio naturalmente dai bordi da qua, un po' così per vedere se si stacca. No? Utilizzando il coperchio, sbattendo, si vede subito se si stacca. Saranno circa un 40 secondi, 30-40 secondi. Ecco, vedete che si è già staccata. Adesso la passiamo sul coperchio e la giriamo molto rapidamente dall'altra parte, così, pochi secondi, e la passiamo nel piatto. Visto che sono molto delicate una con l'altra, io voglio fare in modo che non si attacchino, mettendole una sull'altra, e utilizzo un po' di carta forno. Così, li potevo preparare anche prima, dei quadratini per tenerle separate una dall'altra. Ecco, adesso che si è staccata anche da questa parte, la mettiamo nel piatto. E andiamo con la seconda. Avanti, sempre un goccino d'olio, adesso meno anche. Qui riempiamo questo buchino. Tanto aggiungere, vedete, fate sempre in tempo. Meglio meno e aggiungerne dopo che metterne troppo, perché se diventa troppo grossa poi risulta gommosa. Come prima, vediamo che si stacchi. Per evitare di bruciarci, potremmo prenderlo anche con le mani, però il trucco del coperchio è molto comodo. Ancora non si stacca e vi aiuta a vedere se si stacca in maniera molto più easy. Un po' fastidioso come rumore, ma utile. Ecco, si è già staccata. Adesso la passiamo, faccio vedere bene, la passiamo sul coperchio e poi la giriamo veloci. Facciamo fare qualche secondo di qua finché non si stacca. Sono molto più delicate rispetto alle crepe classiche, anche più sottili, quindi bisogna avere un po' di accortezza quando si fa questo lavoro. Ecco, si è già staccata, la mettiamo sopra con le altre. Ora facciamo l'ultima, che ve la faccio un po' diversa. Mettiamo un goccino d'olio solito ed è quella proprio tradizionale, la ricetta originale toscana di Manciano. Mettiamo tutta la pastella avanzata, che è poca, che vi voglio fare quella tradizionalissima. Ecco qua, giusto. Finché calda la completiamo completamente, proprio come tradizione. Aspettiamo che sia bella cotta e vi faccio vedere. Ecco qua, adesso la giriamo. Colpo secco, pochi secondi, 10 secondi, si stacca già, benissimo. Ce la mettiamo direttamente nel piatto, questa, e vi faccio vedere la versione tradizionale. Pecorino toscano, una bella spolverata di pecorino toscano, miele di questo è di castagno, comunque miele anche lui toscano. Ecco fatto. E poi la ripieghiamo su se stesso un bel po', che buono. Tra l'altro quello di castagno è molto profumato come miele. E poi la ripieghiamo così a triangolino e ce la mangiamo a portar via. Adesso la faccio assaggiare a mio marito. Assaggiate e mi dite com'è. Ok. Che assaggia prima? È dolce e salato? Io. Lui. Ha detto lui. All'interno c'è il condimento. Buono. Ti piace? Sì. Ti piace? Pecorino e miele. Buono. È quella tradizionale di Ciaffagnoni. Sei contento? Ne vuoi un altro po'? Sì. Ma sempre. Sì. Assaggiala anche tu, papà? L'ho già assaggiata, è buona. Ti piace? Ok, perfetto. Ne hai lasciato un angolino piccolo anche la mamma? Gli ingredienti per la mia variante dei ciaffagnoni sono ovviamente la pastella che sta ancora riposando, poi abbiamo il curry, farina, 50 g di farina,
50 g di burro e 500 ml di latte fresco intero, questo per fare la besciamella. Poi il parmigiano reggiano 100 g, pancetta tagliata a cubetti abbastanza piccolini perché le metteremo anche in mezzo, quindi dobbiamo avere la possibilità di piegare bene le crespelle, e le zucchine toscane o comunque zucchine chiare abbastanza piccoline che adesso faremo soffriggere sia la pancetta che le zucchine perché devono anche raffreddarsi. Quindi intanto che le crespelle si stabilizzano andiamo avanti con fare il ripieno delle mie. Verifichiamo se la padella è abbastanza calda, direi di sì, comincio già a fumicchiare. Ci mettiamo dentro la nostra pancetta senza necessità di aggiungere olio o altri grassi, tanto ci pensa la pancetta. Facciamoli girare un pochino e aspettiamo pazientemente. Facciamo cuocere ancora un pochino che diventa tutta bella rosa, non troppo bruciata perché poi deve finire la cottura in forno la crepe, quindi servirà semplicemente cuocerla anche per metterla all'interno della crepe, non troppo perché fate conto che in forno le crepe devono stare 20 minuti almeno e quindi si cuocerà ancora anche la pancetta. A fare un paio di salti, è già staccata bene dal fondo, vedete, ha già fatto anche un po' di liquidino. Questa la faccio più piccolina a cubettini perché voglio metterla anche in mezzo. Se lascio delle strisce troppo grandi i ciafagnoni sono ancora più delicati delle crepe, quindi è facile che si rompano, bisogna stare attenti, per cui preferisco assolutamente fare i pezzettini un po' più piccolini rispetto alle striscioline classiche che utilizzo per fare la carbonara del guanciale. Ancora 2 minuti e qua abbiamo finito senza farla bruciare. Poi tiriamo fuori la pancetta dalla padella, lasciamo il sughino all'interno della padella che ci servirà per soffriggere le zucchine, così prendono molto più sapore anche le zucchine. Ora mettiamo la pancetta in ciotola e aspettiamo che si raffredda perché anche per costruire le crepe con le mani ho bisogno di avere una temperatura decente, non questa attuale. Ora con questo sughino che è rimasto all'interno della padella col grasso della pancetta lo rimettiamo sul fuoco e ci giriamo dentro, viene calda di nuovo la padella, le zucchine le scuotiamo bene dall'acqua. Ecco qua, saliamo anche le zucchine appena messe, non troppo sempre perché abbiamo il grasso della pancetta. Con un po' di spagnola copriamo la pancetta così non ci finisce polvere niente dentro. Anche le zucchine cotte naturalmente, però sempre un po' crunchy, non facciamole diventare acquose, quindi non c'è bisogno di coprire la padella. Facciamo bene. Siamo già vicini alla cottura che intendo io, verifichiamo che non ci sia niente di attaccato, direi di no. Il colore resta bello vivo, non diventano tutti verdoglio di rosso. Mettiamo una, calda, ancora un pochino. Vedete che le prime sono già belle cotte, che si vede anche. Se vi va, diamo anche una ingrattatina di pepe sulle zucchine, che esalta un po' il sapore. Direi che ci siamo, così è come piacciono a me, già belle cotte, non troppo bruciate. Ultimo giro, 2 minuti e spegniamo. Ok, tutte belle staccate, adesso spegniamo il fuoco e portiamo le zucchine dentro la ciotola. Così finiscono di stufarsi tutte vicine. Tra un po' cominciamo a comporre le crepe e per ultimo facciamo la besciamella. Adesso facciamo la besciamella. Il burro si è già sciolto, mettiamo tutto in una volta la farina, tutte insieme. Giriamo veloce. Ok, adesso cominciamo a mettere il latte caldo, molto caldo, quindi usiamo
questo qua a filo, mescolate sempre, mi raccomando caldo il latte, scaldatelo un pochino prima di metterlo giù finché non si addensa completamente, continuate a mescolare, ecco tutto il mezzo litro, poi mettiamo un pizzico di sale, anche due, ecco, anche due, e prima che si cominci ad addensare del tutto mettiamo il nostro curry, 2 cucchiaini, o secondo la vostra, quanto vi piace a voi il curry. A noi ci piace parecchio, quindi 2 bei cucchiaini colmi per mezzo litro di besciamella. Poi mescoliamo finché non sia un po' addensata, non andate troppo lontano, lo potete fermare un attimo ma senza andare in giro. Come dicevo, non allontanatevi che si addensa subito, la sento già che fa resistenza. Ecco, non facciamola diventare troppo dura, così è sufficiente, guardate, vedete che è già abbastanza addensata. Adesso la trasferiamo in una ciotola in modo che non continui a cuocere, perché questo va comunque un tegame d'acciaio col fondo multiplo, quindi se no mi continua a cuocere. Eccoci. Ora con la besciamella spennelliamo per bene il fondo della teglia. Faccio questa teglia qui, uso spesso, però ogni tanto le uso anch'io, perché non le mangerò stasera ma le metto in freezer. Questo è un piatto che potete poi anche conservare in freezer per 2 mesi, non ci dura così tanto a noi, però spennellate bene anche un po' il contorno della teglia con la besciamella al curry, bello strato sotto che non si attacchino le crepe, sono delicatissime come diciamo sempre, è tutt'oggi che ve lo dico che sono delicatissime. Adesso prendiamo un piatto pulito e mettiamo una crepe nel piatto per lavarla più facilmente, visto che abbiamo anche la carta forno per prenderla su, utilizziamola. Come sono sottili, sono un velo. Allora, prima un po' di besciamella anche all'interno, sempre col pennellino, e ci aiutiamo. Poi anche all'interno del parmigiano reggiano grattugiato, una spolverata. Poi mettiamo un po' di ciccia e anche un po' di zucchine. Sì, di zucchine ne ho fatte tante perché voglio fare anche una frittata con quello che avanza sia delle zucchine che pancette. Ecco, adesso che sono già più resistenti, così la mettiamo all'interno della teglia. Andiamo avanti così con tutte la carta, prendiamo la successiva. La carta forno è super comoda, così evitate di romperla con le dita. Dal centro verso l'esterno, così non si arrotola. Andiamo avanti così tutto il tempo. Ok, facciamo l'ultima. Con la dose che ho fatto io ne sono venute 9, infatti era la dose da 8-10, 9, perfetto. Dipende un po' dal diametro. Ho fatto un diametro bello ampio, preferisco. Se fate il diametro un po' più piccolo dei ciafagnoni, ovviamente ve ne vengono anche 10, 11, 12, ecco, come quantità. Questo è di una padella del 24, quindi sono dei bei ciafagnoni grossi. Ecco. Facciamo belle condite. Il primo strato lo giriamo così, belle pienotte, eccoci. Adesso le decoriamo sopra, vi faccio vedere con besciamella avanzata, cioè avanzata è la dose per coprirla, sempre dal centro verso l'esterno per evitare di rompere i bordi, che sono la parte più delicata. Mettiamo giù delle belle cucchiaiate centrali perché vogliamo che restino anche belle morbide, ecco, che non si asciughino troppo, e dal centro verso l'esterno fino ai bordini le copriamo bene, fino proprio al bordo rincalziamo un pochino, così evitiamo anche che si secchino le parti laterali. Abbiamo coperti con tutta la besciamella ed è finita, perfetto. Poi gli mettiamo le zucchine un po' dappertutto, un bel po', quelle sopra poi faranno la crosticina di zucchine. Un bel pieno, che ogni porzione abbia la sua quantità giusta di zucchine. Adesso io non la metto in forno, va finita in forno poi, perché è tutto già cotto e la voglio mettere in freezer da mettere via. Però sappiate che basta, adesso finiamo di farla, poi ve lo spiego. Mettiamo un bel po' di
pancettina sopra anche, piccante di cinta o di qualsiasi altro maiale locale delle vostre zone. Ecco, comprate sempre locale. Dovete praticamente spolverare sopra il formaggio e poi passarla in forno 30 minuti, non di più. Anzi, per 20 minuti è controllate, 20 minuti è già sufficiente. È bella piena, devo dire che è venuta una bella... sono venute dei ciaffaglioni belli pieni perché erano anche molto grandi. Comunque, spolverata sopra di parmigiano reggiano, 20 minuti in forno preriscaldato a 200 gradi. E poi tirate fuori e lasciate riposare un attimo tipo le lasagne e poi le potete servire. Io adesso questa la copro per bene, la chiudo bene, gli scrivo sopra e la metto in congelatore perché non la voglio mangiare stasera, la mangerò tra una settimana, 10 giorni. Ecco, io me la preparo così, metto la sua copertura che è fatta apposta per conservarla in freezer, la chiudo bene, metto sempre le indicazioni quando metto in freezer qualsiasi cosa di pronto, la mia ricetta è segnata nell'elenco delle cose che faccio, un po' fissata, sono un po' fissata con la KCCP e tutto il resto, si legge. Ciaffagnoni al curry, che è la mia ricetta, data di confezionamento, data di scadenza indicativa. Qua mi metto dei promemoria per me, in questo caso aggiungere parmigiano sopra per il forno, cioè prima di metterla al forno ci va il parmigiano, mi piace metterlo fresco sopra e via. Adesso diretti in freezer. Adesso ai ciaffagnoni gli diamo una bella spolverata di parmigiano sopra, li ho tirati fuori dal freezer e facciamo le nostre porzioni, bella generosa, mi raccomando, in tutti gli angoli, e poi la rimettiamo in forno. Ecco qua, ora ho tagliato una bella porzione generosa per Giorgio di ciaffagnoni.